Questo è il campo dei giochi per questo primo appuntamento con l'edizione 1989 di Giochi Senza Frontiere. Un appuntamento con la simpatia e con l'allegria, con decine di giochi, con ride, sport, lo sport visto naturalmente a modo nostro dei Giochi Senza Frontiere. Ancora una volta il tifo per l'Italia e per i cinque paesi che partecipano, Belgio, Francia, Italia, Portogallo, San Marino. Ancora da soffrire, ancora da tifare per l'Italia e soprattutto goderci per nove settimane questo splendido appuntamento con i Giochi Senza Frontiere. Ben ritrovati a tutti gli amici che ci hanno seguito l'anno scorso e il caloroso applauso degli amici che ci ospitano, gli amici di Castiglione delle Stiviere. Grazie. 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 Grazie.